Con due gol di desolati, la Fiorentina ha espugnato il terreno del San Paolo dopo aver chiuso il primo tempo in passivo. Il Napoli aveva cominciato abbastanza bene, specie con la sua nuova estrema sinistra, Sperotto, sfuggito spesso al suo guardiano e autore di invitanti suggerimenti. In questa occasione Savoldi manda fuori di testa. La vivacità azzurra dà i suoi frutti al quarto d'ora. L'azione parte da Massa che crossa. Orlandini a Savoldi, il quale lascia per la corrente Esposito, che spara un imprendibile sinistro al volo. Ancora infiato, il Napoli per un po' tiene alto il ritmo, ma si può dire che questo traversone di Esposito, bloccato da Superchi, sia uno dei suoi ultimi sprazzi di una certa pericolosità. I viola in tenuta bianca già al 23esimo sfiorano il pareggio. Sulla destra discende veloce Antognoni, che sferra un diagonale sul quale Caso giunge con un istante di ritardo. Quattro minuti dopo, nuovo grosso pericolo per la porta napoletana. Per farlo della rientrante Bruscolotti su Merlo, Merlo stesso batte la punizione e la palma salva di misura sulla linea. Lasciato Bertini negli spogliatoi, nella ripresa Mazzone manda in campo Speggiorin col chiaro proposito di incrementare l'offensiva, come infatti avviene. Qui una fucilata di Antognoni su calcio piazzato dà i brividi. Al 14esimo e al 15esimo Speggiorin sbaglia due conclusioni, fra poco vedremo anche la seconda, ma evidentemente allarma Vinicio, che richiama Sperotto per sostituirlo con un centrocampista, Boccolini. La mossa non serve, il Napoli ha ormai ceduto agli ospiti ogni iniziativa, anche per l'azzoppamento di Massa. Gli avversari non danno tregua e al 29esimo Casarsa centra per Desolati. Carmignani non si fa sorprendere. Niente invece può fare due minuti dopo. Lunga galoppata di Antognoni che tocca per lo smarcato Desolati. Due passi e gol. Da un atterramento di Speggiorin lanciatissimo ad opera di Bruscolotti, nasce al 43esimo la rete vincente della Fiorentina. Legnata di Antognoni sotto la traversa. Lavassori si fa precedere da Desolati che insacca imparabilmente.